oggi è l'ultimo culto dell'anno 2025, ma noi dobbiamo capire una cosa: quando noi ci soffermiamo per guardare la nostra storia stessa, fare un resoconto di ciò che abbiamo vissuto nell'anno del 2025, perché ognuno di noi facciamo, volendo o non volendo, noi facciamo un resoconto di ciò che abbiamo vissuto nell'anno del 2025. E quando ci fermiamo, facciamo questa autoanalisi, guardiamo, sentiamo queste parole da Davide, no? Questo re che ha imparato a ubbidire il Signore, che ha imparato a servire il Signore, che ha imparato anche ad avere un cuore come il cuore di Dio. Quando noi leggiamo queste parole vediamo che dobbiamo capire tante altre cose per fare un resoconto della nostra vita, per fare un'autoanalisi di ciò che abbiamo vissuto nel 2025. E non solo questo, ma prima di augurarci un 2026 che sia in pace, che ci siano benedizioni, che ci siano tante cose belle, che ci sia la presenza del nostro Padre, che ci sia la presenza di Gesù, che lo Spirito Santo possa condurre il nostro cammino. Prima di fare questo dobbiamo fare una cosa, ed è il titolo di questo messaggio stasera: Signore, esaminami. Padre Celeste, esaminami, perché noi facciamo un resoconto, noi facciamo un'autoanalisi, ma sbagliamo. Avete mai provato in tutti questi anni? Io sì. Tutti gli anni, verso la fine dell'anno, noi pensiamo così: no, l'anno prossimo farò così. L'anno prossimo io ho programmato di fare anche una ginnastica, fare un po' di esercizi, ho programmato anche di mangiare un po' meglio, ho programmato di fare quello, di fare quell'altro. Noi programmiamo, ma la cosa più importante è dire al nostro Padre Celeste: esaminami. È interessante quando noi leggiamo la Bibbia, la parola di Dio, la parola verace, la spada che penetra e che divide il spirito, anima e corpo. Ebrei capitolo 4, versetto 12. Quando noi leggiamo questa parola dimentichiamo di una cosa soltanto. Leggiamo la parola e dimentichiamo di chiedere a Gesù di leggere la nostra storia. Leggimi Gesù, esaminami Gesù. Leggi me, adesso ho letto te, ho letto la tua parola, Padre Celeste, ma leggi me adesso. È il momento che io voglio prostrarmi, arrendermi e fare in modo che tu possa leggermi, Signore. È facile? E quando è che arriviamo in questo momento di lasciare Gesù leggere la nostra storia? Leggere, fare un resoconto di ciò che stiamo vivendo, fare un resoconto di ciò che stiamo passando, fare un resoconto di ciò che stiamo programmando addirittura. Quando noi veramente facciamo come questo re, il re Davide. Noi abbiamo letto all'inizio del Salmo, c'è scritto: Signore, tu mi hai esaminato e mi conosci. Quindi dentro in questo messaggio, che vuol dire che noi invitiamo al nostro Padre Celeste di esaminarci, dentro in questo messaggio dobbiamo capire 4 basi, 4 fondamenti per lasciare veramente il Padre Celeste, lasciare Gesù, lasciare lo Spirito Santo esaminarci. La prima base è: il Padre ci conosce. Lui ci conosce. Il Padre conosce la tua storia. Prima di venire al mondo, prima di entrare nel grembo della nostra madre, il Padre ci conosce. Lui sa che in questo orario, domenica 28 dicembre 2025,
2025 alle 6:50, 18:50, noi tutti insieme, la Chiesa di Cristo, doveva essere riunita qui, questo. Lui lo sa già, e questo è meraviglioso, perché Lui ci conosce. Il salmista Davide dice molto chiaro: prima di pensare, prima di parlare, Dio sa già cosa uscirà dalla nostra bocca. La cosa più interessante ancora è che Gesù ci ha insegnato questo. Gesù era insieme ai discepoli, tutti riuniti, e uno domandava una cosa, l'altro domandava l'altra, l'altro questionava una situazione, l'altro voleva una situazione, l'altro stava zitto. Ma nel Vangelo di Matteo capitolo 9, lì nel versetto 4 e 5, Gesù dice a loro, arriva un punto che Gesù dice a loro: fermatevi, io so già molto bene i vostri pensieri, perché prima di aprire la vostra bocca so già cosa state pensando. Ed è così. E andiamo più avanti, andiamo più profondo con le cose. Sapete una cosa? Prima, quando Gesù era lì sulla croce, anzi, prima di salire sulla croce, quando caricava la croce, tutti quelli passanti, quelli che passavano, non riuscivano a guardare gli occhi di Gesù. Quando era sulla croce, loro non riuscivano a fissare lo sguardo di Gesù, mentre Gesù non diceva niente. Perché è così quando noi chiediamo a Dio, Padre, a Gesù di esaminarci. È impossibile vedere lo sguardo del Padre Celeste, vedere lo sguardo di Gesù e non lasciare Lui esaminarci e dire ciò che Lui pensa e ciò che vuole per noi, perché è meglio. È meglio. Gloria a Dio, gloria al Padre Celeste per la tua vita che sei qui stasera. Come il fratello Junior ha detto all'inizio, troverà fede in questa terra quando arriverà? Non lo so. Ma io mi emoziono quando vedo i bambini, i nostri figli, nipoti, adesso sono nonno, qui davanti, che stanno lì imparando sulla via da seguire, e noi insieme su questa via da seguire non dimenticheranno mai, non dimenticheranno mai. Sapete perché? Perché sono andato in Brasile, pochi giorni fa sono tornato, e lì in Brasile ho scoperto una cosa meravigliosa. Sono andato dai miei parenti insieme alla mia mamma, e loro hanno rivelato, perché Dio non nasconde niente ai suoi figli, hanno rivelato a me, sai cosa hanno rivelato a me? Che quando ero piccolissimo, avevo 3 anni di età, 3 anni, io e mio fratello maggiore aveva 4 anni, noi a casa non avevamo niente da mangiare, niente, sapete cos'è niente da mangiare? Niente da mangiare. Sto parlando dell'anno 1970, e c'era un mio zio da parte del mio padre, che ci ha invitati ad andare in una chiesa evangelica. Sì, io non sapevo questo. Lui ci ha invitato la mia mamma, e ha detto così alla mia mamma: dai, andiamo con noi, perché lì in quella chiesa ci aiuteranno, ci daranno qualcosa da mangiare. Io non mi ricordo bene, avevo solo, perché avevo 3 anni di età, ricordo parzialmente della visione. E siamo andati lì in quella chiesa, e è arrivato un punto che noi bambini andavamo, come i bambini adesso, vanno sempre con gli insegnanti, e andavamo lì in quella sala dei bambini, e quello mi sono ricordato, che loro ci consegnavano delle lettere che venivano dall'America, dagli Stati Uniti. E queste lettere erano delle famiglie evangeliche che mandavano in Brasile per aiutare i bambini brasiliani. E quando loro mandavano queste lettere, generalmente in inglese,
la maestra lì che era con noi, no? Lì nella sala dei bambini, traduceva quella lettera per noi e noi insieme alle maestre parlavamo perché lei poteva scrivere qualcosa per mandare a quelle famiglie degli Stati Uniti. E sai cosa è successo? Lì in quella sala ho ricevuto io una lettera indirizzata a me, Emerson, la mia mamma dicendo e anche i miei parenti dicendo, in questa lettera c'è scritto così: caro mio Emerson, noi stiamo pregando e Gesù ha detto a noi che tu sarai un pastore un giorno. Lea, io non sapevo. La Chiesa Battista era una Chiesa Battista lì a Belo Horizonte, Minas Gerais, né? A città è Belo Horizonte. La prima Chiesa Battista a Belo Horizonte. Io non sapevo questo, saputo adesso. Guarda cosa fa il nostro Dio. Noi programmiamo, noi facciamo tutto un progetto, né? Avete mai immaginato? Facciamo tutto un programma, un progetto, e il nostro Padre Celeste ha un altro progetto per te, per me, molto più grande, meraviglioso. È così che fa il nostro Dio, perché Lui ci conosce. Quando il salmista ha scritto qui, noi l'abbiamo letto: sei tu che hai formato le mie reni, sei tu che mi hai intessuto nel seno di mia madre, le mie ossa non c'erano nascoste come tu hai formato in segreto. I tuoi occhi videro la massa informe del mio corpo, e nel tuo libro erano scritti tutti i giorni che mi erano destinati. Così è la mia vita, così è la tua storia. La cosa più preziosa, la cosa più importante è questa. C'è un libro: prima di venire in questo mondo, prima di entrare nel grembo della tua madre, Dio ha contato tutti i tuoi giorni, ha scritto tutti i tuoi giorni, i miei giorni, c'è tutto scritto. Ma tanti dicono: ma io non volevo così, io non voglio così, io non voglio così, ma penso in un altro modo, penso in un'altra cosa. La parola di Dio stessa dice che anche il volere e l'operare viene dal Padre Celeste. E noi lottiamo, ed è giusto fare così perché la vita è fatta per questo. Corriamo, lottiamo, arriva un punto che tu ci fermi, perché Dio stesso ci ferma e dice: basta, io ti conosco. So già i piani che ho per te, perfetti, meravigliosi, più grandi che tu possa immaginare, più grandi che tu hai disegnato, più grandi che tu hai chiesto. Così è il nostro Padre Celeste. Lui è meraviglioso. Questa è la prima base. La seconda base è la libertà in Cristo. Noi sappiamo che quando il momento che noi abbiamo consegnato la vita a Gesù, abbiamo deciso di riceverlo come l'unico Signore e Salvatore, la salvezza per grazia. Sappiamo, e lì è cominciato un processo di santificazione, noi sappiamo. Ma quando Gesù noi permettiamo, perché Lui non è invadente come il nemico, quando noi permettiamo a Lui di esaminarci, noi capiamo altre cose che Lui vuole cambiare dentro in questa santificazione, dentro in questa guarigione, per essere dentro in questo progetto, in questo proposito che Dio ha disegnato per te e ha disegnato per me. È così che fa il nostro Padre Celeste, è così che fa Gesù. Questa base
che è Cristo, questa roccia che è Cristo, nessuno può resisterla, può sconfiggerla, perché è più forte che esiste. È la base più forte che esiste. Perché in Lui, per mezzo di Lui, in vista di Lui, siamo stati generati, creati, prima della fondazione del mondo, dice così la parola di Dio. La terza base, il terzo fondamento è il posizionamento. Cosa vuol dire il posizionamento riguardo a questo Salmo 139? Quando noi leggiamo questo Salmo, arriviamo a certi punti che diciamo: ma Signore, non è possibile, tu conosci veramente tutto, conosci la mia vita, conosci la mia storia, hai progettato tutto perfetto. A volte tu mi dici di andare a destra e io vado a sinistra, o rimango fermo, ho altre idee, ho altre situazioni nella mia storia, io voglio vivere la mia vita, diciamo così, e non ci posizioniamo in un posto dove Lui vuole che noi restiamo. Quando noi prendiamo la decisione è mia e è tua, prendiamo la decisione come ha fatto Davide. Qui in questo periodo, questo re Davide, secondo il cuore di Dio, stava soffrendo moltissimo quest'uomo, perché capiva già cos'era la persecuzione, capiva già cos'era fuggire dalla morte, capiva già cos'era aspettare il tempo di Dio, cosa che noi non sappiamo fare, aspettare il tempo di Dio. Avevo 3 anni, adesso ho 56, aspettare il tempo di Dio. E quando il tempo di Dio arriva, nessuno ci può togliere, nessuno ci può toccare, nessuno può arrivare davanti a te e fare smettere ciò che Dio ha programmato, ha progettato per la tua storia, per la tua vita. Nessuna cosa può fare questo. Quarta base, quarto proposito, quarto fondamento è il proposito, già detto, è il proposito. Quando noi scopriamo il proposito che noi abbiamo davanti a Dio, che non è arrivato, che non è cominciato qui sulla terra, nel greco della tua madre, no, è cominciato là da Lui, perché il salmista dice molto chiaro, e anche altri versetti dicono molto chiaro: Dio ci ha generati in spirito, ci ha messo davanti, ha messo dentro di noi, nel nostro spirito, un proposito, e questo proposito è più forte di te, è più forte di me, questo proposito è più forte di ciò che tu pensi, immagini. E quando noi scopriamo questo proposito, c'è una gioia dentro nel nostro spirito che non possiamo spiegare. Avete mai notato che noi viviamo una vita a volte come noi vogliamo, né? Tanti lavorano, altri studiano, tanti hanno altri progetti, sogni, altre cose in testa che non c'entra con il proposito di Dio. E quando una persona vive in questo modo, vive con altri sogni, altri progetti che non c'entrano con il proposito di Dio, questo figlio di Dio, questa figlia di Dio soffre. Perché soltanto quando un figlio o una figlia del Dio vivente è dentro nel proposito e vive quel proposito, tutto va bene. Anche se le cose vanno male, tutto va bene. Perché ha gli occhi fissi sull'autore e compitore della nostra fede. Ha gli occhi fissi su ciò che è stato decretato, su ciò che è stato fatto nell'eternità riguardo a me, riguardo a te. Quindi può succedere quello che è successo, succede. La persona, il figlio o la figlia, non importa, è fermo nel Signore. Quando Davide scrisse queste frasi, questo Salmo 139, lui dice:
esamina, oh Dio, conosci il mio cuore, mettimi alla prova e conosci i miei pensieri. Mettimi alla prova. La prova dobbiamo passare per la prova. La prova non è facile. Non è facile. La prova ci fortifica. Passare per la prova. La parola dice molto che passare non è rimanere lì dalla prova. Abbiamo conosciuto tantissimi fratelli e sorelle che mentre passavano per la prova hanno detto: io rimango qui nella prova 20 anni, 30 anni. No, è come un deserto, passare per il deserto, passare per la prova e uscire dalla prova, uscire dal deserto. Davide sapeva cos'era la prova. Perché? Perché Dio ci conosce. Perché? Perché Gesù è Lui che ci libera. Perché? Perché quest'uomo ha preso un posizionamento di stare in una posizione in un tempo dove Lui ha detto: adesso basta, non voglio più fuggire da te, Dio. Questo salmo parla molto chiaro dell'onnipotenza del nostro Padre Celeste, dell'onniscienza del nostro Padre Celeste, dell'onnipresenza del nostro Padre Celeste. Non c'è come fuggire da Lui. Noi pensiamo: fuggiamo, dai, adesso faccio un'altra cosa, adesso devo fuggire delle mie responsabilità di figlio di Dio, della figlia di Dio. No, non c'è. Non esiste questo. È impossibile, perché Dio conosce tutto ciò che noi dobbiamo fare e dobbiamo essere, più che dobbiamo essere, perché è quello che conta per Lui. Quando Davide ha scritto questo salmo, ha scritto molto chiaro, sicuramente ha detto, e lui parla molto chiaro di un libro, nel versetto, accompagnate con me per favore, lui parla di un libro, versetto 16: i tuoi occhi videro la massa informe del mio corpo, e nel tuo libro erano tutti scritti i giorni che mi erano destinati, quando nessuno dessi era sotto. In Apocalisse capitolo 20 parla di un libro, anzi vedete, accompagnate per favore, chi vuole. Apocalisse capitolo 20 da versetto 11. Apocalisse capitolo 20 da versetto 11. Qui parla del giudizio finale, parla di tanti libri, ma parla di un libro in speciale, quello che Davide ha scritto nel Salmo 139. Dal versetto 11: poi vidi un grande trono bianco e colui che vi sedeva sopra. La terra e il cielo fuggirono dalla sua presenza e non ci fu più posto per loro. E vidi morti, grandi, piccoli, in piedi davanti al trono. I libri furono aperti e fu aperto anche un altro libro, che è il libro della vita, e i morti furono giudicati delle cose scritte nei libri secondo le loro opere. Il mare restituì i morti che erano in esso, la morte e l'Ades restituirono i loro morti, ed essi furono giudicati ciascuno secondo le sue opere. C'è un libro, c'è il libro della vita e c'è il libro delle opere, molto chiaro. Noi dobbiamo capire come l'Apostolo Paolo ha scritto ai Romani, ha scritto anche ai Corinzi: tutti passeranno per il tribunale di Cristo. Il fratello ha detto: Gesù verrà come un giudice. Tutti passeranno per il tribunale di Cristo. E quando noi passeremo lì per il tribunale di Cristo, ci saranno tantissime cose che noi guarderemo e diremo: ecco, doveva essere diverso secondo quello, la mia decisione, doveva essere diverso secondo il mio posizionamento.
E noi non smettiamo mai, a volte, di dire: no, ma dai, tanto Dio è buono, Lui perdona. Sì, Dio è amore, Lui ama, Lui lascia che facciamo ciò che vogliamo. Sì, è vero, ma Lui è giudizio e anche giustizia. Lui sa il momento giusto di chiamarci e dire: adesso basta, prendi il tuo posto, ciò che ho ordinato, ciò che ho scritto, ciò che ho fatto per te, per la tua storia, per la tua vita, ciò che ho proposto per te, e anche c'è dentro anche nel tuo proposito. C'è una frase che ho imparato moltissimo bene, che dice così: il libro della vita, c'è scritto il libro della tua vita, c'è scritto lì che tu abbia sempre il coraggio, l'audacia di voltare pagina, avere la saggezza, no? Di voltare pagina e avere il coraggio di voltare pagina, guardare ciò che è stato scritto, già è stato scritto, e cambiare la tua storia, e avere questa decisione di cambiare tutto, perché è ciò che conta davanti al nostro Padre Celeste. Perché se tu non vuoi lasciare Padre Celeste, se tu non vuoi lasciare Gesù esaminare la tua storia adesso, alla fine di quest'anno 2025, arriverà un punto che Lui stesso ti prenderà e metterà te in un posto dove tu dovevi essere da tanti anni fa. La decisione è tua, la decisione è mia. E noi dobbiamo sempre guardare con questo amore di Gesù, con questo sguardo d'amore di Gesù verso di noi, per volere questo cambiamento. Lui vuole da noi questo cambiamento. Ed è per quello che prima di finire l'ultimo giorno dell'anno 2025, tu hai tutto il diritto di fare un'alta analisi della tua storia, della tua vita, dell'anno 2025. Tu hai tutto il diritto di fare questo sondaggio di ciò che hai fatto, gli errori, le circostanze, le situazioni. Hai diritto. Ma fermati un attimo solo e parla come questo uomo qui, che ha avuto il coraggio di fare questo. Ha avuto il coraggio di fare questa preghiera, perché i salmi sono preghiere. È una preghiera, Salmo 139, una delle preghiere più potenti che esiste, più audaci che esiste. Dire al creatore di ogni cosa: esaminami, oh Dio, conosci il mio cuore, mettimi alla prova, conosci i miei pensieri, vedi se c'è in me qualche via iniqua e guidami per la via eterna, quella che Lui ha programmato per me e per te. Solo quello Lui vuole, da me e da te, principalmente adesso, verso la fine dell'anno, perché Lui vuole così. Quando noi pensiamo: cosa devo fare adesso in questo mondo che va in rovina, cosa devo fare adesso in tante situazioni che non sappiamo tante volte discernere la destra dalla sinistra, c'è un proposito, c'è un suggerimento, c'è un dentro del proposito, un suggerimento, una proposta dentro del proposito: riposare nel Signore. Amen, Chiesa? Riposare nel Signore. Riposare nel Signore. Sto finendo, ma voglio che tu apri per finire. Vogliamo leggere, no? È quello che l'Apostolo Paolo ha scritto agli italiani, ai Romani, capitolo 8. Romani capitolo 8. I versetti sono 38-39. Romani capitolo 8. Romani capitolo 8, i versetti sono 38-39. È bellissimo quando leggiamo questo, capiamo di fiato questo. Anzi, leggiamo da 37.
la frase più potente che esiste per un credente, per un figlio di Dio, per una figlia di Dio. È il versetto più potente, uno dei più potenti, versetto 37. Ma in tutte queste cose noi siamo più che vincitori in virtù di colui che ci ha amati. Infatti sono persuaso che né morte, né vita, né angeli, né principati, né cose presenti, né cose future, né potenze, né altezze, né profondità, né alcun'altra creatura potranno separarci dall'amore di Dio che è in Cristo Gesù nostro Signore. Amen, Chiesa? Potete alzare in piedi, per favore. Chiedo a voi di alzare, per favore. Tu puoi decidere tutto quello che vuoi nella tua storia. Tu puoi fare tutto quello che vuoi nella tua vita. È una tua decisione. Che esistono conseguenze. Ma la cosa più bella è quando noi leggiamo nella parola di Dio, sta scritto, no? Nel Vangelo di Luca, sta scritto nel Vangelo di Luca. Vangelo di Luca, capitolo 8. Anzi, capitolo 9, sta scritto che Gesù parlando, io vi do l'autorità e il potere per calpestare serpenti e scorpioni, parla del nemico, e nessuna cosa vi farà male, niente potrà farvi del male, niente. Ma mi piacciono sempre i ma nella parola di Dio. Non vi rallegrate per questo, rallegratevi piuttosto che i vostri nomi siano scritti nei cieli, nel libro della vita. Questa è la nostra gioia. Il tuo nome, il mio nome, scritto nel libro della vita, nei cieli. Questa è la nostra gioia. Su quello nessuno può intervenire. Su questa parola nessuno può toccare. Perché anche i nemici si chinano davanti a Gesù. Lo conoscono? Sì, molto bene. Anche i nemici, anche Satana, i demoni, i principati, tutta la gerarchia dell'impero delle tenebre, conoscono il nome sopra ogni nome, il nome di Gesù. Conoscono il Re del Re, Gesù Cristo di Nazareth. Conoscono Lui, sanno cosa ha fatto, sanno cosa fa. La decisione mia è tua, di prendere questo posizionamento. Ve lo ripeto, queste basi, quattro fondamenti. La prima è che il Padre ci conosce, Lui sa quello che stai facendo tu, Lui sa. Non cercare di ingannare te stesso, non cercare di ingannare neanche a Lui sa, ti conosce. Seconda base, è Gesù che ci libera e ci guarisce per sempre. Terza base, posizionamento, quello che tu devi prendere. Quarta base, proposito, perché questo è più grande di ogni cosa che tu puoi immaginare, che tu puoi pensare di ciò che stai facendo. Vi racconto rapidamente ciò che abbiamo visto in Brasile, perché ogni esperienza dobbiamo raccontare, testimoniare. Ogni volta che tu dai un testimone, che tu vai davanti a testimoniare o testimoni a qualcuno, tu stai onorando a Dio, stai usando il tuo spirito. Noi eravamo lì e abbiamo visto un fratello che adorava Dio in un modo meraviglioso. Io vi racconto, vi dico, non avevo mai visto un figlio di Dio adorare Dio in quel modo, in una semplicità. Non aveva ai piedi neanche un sandalo, era così senza niente, piedi nudi. Adorava il Padre in una maniera, in un modo meraviglioso. E questo che lui stava facendo, lo Spirito Santo ha testimoniato nei nostri cuori, perché lo Spirito stesso è quello che testifica tra i fratelli ciò che sta succedendo. Come adesso.
Lo Spirito Santo stesso testifica che nel tuo cuore, nella tua mente, Lui sta lavorando. Amen? E lì in quel posto, quel fratello adorava Dio in un modo meraviglioso e parlava, diceva queste parole, queste qui: esaminami, oh Dio, Padre, lui diceva Padre, esaminami, oh Padre Celeste, e conosci il mio cuore, mettimi alla prova. E lui diceva: a prova, e vedi lui, non ha neanche da vestire, non ha niente. E conosci i miei pensieri, vedi se c'è qualche mia iniqua e guidami per la via eterna. Noi a volte abbiamo tutto, abbiamo da mangiare quello che pensiamo adesso. Oggi voglio mangiare questo, andiamo a mangiare. Oggi voglio vestire questo, andiamo a vestire. Oggi voglio calzare questo, calziamo. Andiamo e facciamo, viaggiamo, scendiamo, facciamo là, facciamo qua. Ma è il momento di adorare e di invitare il Padre a esaminarci. Duro, difficile. E lo Spirito Santo vai dare una parola a te che sei dentro del proposito, che hai preso una decisione per essere dentro del tuo proposito. Continua così, anche se le cose vanno male, anche se non c'è una risposta, stai pregando, stai facendo, stai adorando, stai consegnando tutto a Dio e non c'è neanche una risposta. Continua, perché Lui ti sta provando la tua fede, sta esaminando il tuo cuore, perché Lui guarda il cuore, non guarda altre cose, se non il cuore. Continua, fermo nel Signore, continua, perché se tu sarai dentro il mio proposito, l'anno del 2026 sarà meraviglioso per te e per me. Io sono sicuro di questo, 100%. Se tu prenderai una decisione, solo una decisione, una sola, di seguire la parola di Dio, di obbedire il Signore, consegnando tutto a Lui, lasciando Lui esaminare la tua storia, la tua vita, tutto l'anno del 2026 sarà meraviglioso nella tua vita, come non c'è mai stato nella tua storia. Sono sicuro 100% di questo, nel nome di Gesù.